sempre bene. Vero, vero. Diamo il benvenuto anche a Giacomo Molinari, Molinari Art Center. Buonasera a tutti voi. Massimo vogliamo dare il benvenuto? E allora Dana Cervelli. Sarà un duro compito stasera. Ben tornata Lori. Giuria tecnica. È vero. Allora ci dirigiamo da quella parte anche perché è arrivato il momento anche del super ospite della serata. E Paola tu non puoi sapere che fatica noi abbiamo fatto per trovare questo ospite e per portarlo qui da noi. Che cosa avete fatto? Guarda, lasciamo stare. Di tutto di più. Perché questo cantante canta una canzone che noi questa sera vogliamo dedicare. Ma non lo facciamo subito. No. Però il video lo vediamo subito. Il video lo vediamo subito. Assolutamente. Vai regia! Regia video! Grazie! Grazie! Scusa, mi sono distratto di che segno sei Ma io sono un pesci fuor d'acqua e vorrei essere un DJ Che trasmette su tutte le radio che mi sono innamorato Siamo a cantare Davide De Marinis Questo bel tormentone, intanto grazie per aver accettato il nostro invito Sanremo, musica, canzoni, poi tu scrivi anche per tanti altri tuoi colleghi E soprattutto nazionale cantanti Sì, io scrivo per me e per altri cantanti che mi chiedono dei pezzi Quindi mi fa sempre piacere collaborare E poi sono entrato da un paio d'anni a questa parte Nel club della nazionale cantanti Con Sandro Giacobbe, grande capitano e leader E ci tiene Davide, ma come te la cavi come calciatore? Devo proprio dirlo Insomma, Sandro poi dopo dirà lui Però io mi diverto, questa è la mia forza E questo è l'importante Ti piace questo ruolo? Terzino, perché prima Paola ti ha detto Sì, terzino è un pochettino un bel sacrificio giocare come terzino Io mi sento più centrocampista, ma va bene Dicevo che l'importante è essere dentro del gruppo Parliamone più tardi con il mister Con Sandro, magari riusciamo con il nostro mister Vediamo se riusciamo a corrompere Dai dai dai, invece adesso parliamo di Sanremo 2000 Chiedi quello che vuoi E ho cantato questa canzone che è andata molto bene Che mi ha fatto fare delle belle serate E continua a cantare in giro E stiamo preparando la nuova produzione con Maurizio Raimo Del prossimo album E quindi sentirete delle belle cose Prossimamente Lo possiamo salutare? Non vediamo l'ora Maurizio Raimo che è dietro le nostre telecamere Ciao Maurizio Non vediamo l'ora perché io sono un tuo grandissimo fan Te lo devo dire Le canta tutte Sì, poi soprattutto perché fai queste canzoni da dedicare alle ragazze Quindi è facile Ma poi racconteremo com'è nata Troppo Bella Racconteremo un po' il tutto per quanto riguarda la tua carriera Adesso ci ascoltiamo questa canzone E chiedi quello che vuoi Davide De Marinis De Marinis Mi piace stare a letto con te Considerare E beh Che la mattina sei più bella di me Sento le gocce Del lavandino Sento la voce del mio vicino Buongiorno amore Fai colazione Che non è facile in una stanza Non preoccuparti Stringimi Quante cose Quante cose Ti darei Chiedi Chiedi quello che vuoi Di giorno Di notte Chiedi quello che vuoi Di giorno Di notte Se vuoi restare Se vuoi La mia casa sembra fatta per noi Ti vuoi vestire E di là C'è qualcosa che magari ti va Mi piace il cielo Mi piace il pane Mi piaci tutta Mi fai impazzire La timidezza La tua maglietta Quel sorriso che mi fai Rimani qui così Tra i fiori e gli alberi Che adesso non li vedi Ma li avrai Che fare castelli in aria E sognare Lasciami fare Lasciami Disegnare la mia vita Insieme a te Che non è facile In una stanza Non preoccuparti Stringimi Quante cose Quante cose Ti darei Chiedi quello che vuoi Di giorno Di notte Chiedi quello che vuoi Di giorno Di notte Di giorno e di notte Vorrei sentire Quello che senti Vorrei sentire I tuoi movimenti Vorrei disegnare Disegnare la mia vita Insieme a te Che non è facile In una stanza Non preoccuparti Stringimi Quante cose Quante cose Ti farei Chiedi quello che vuoi Di giorno Di notte Chiedi quello che vuoi Di giorno Di notte Di giorno Di notte Che è meglio Davide Davide De Marini Grazie Grazie a te Grande Grande A più tardi Hai visto perché Che bella Che bella Che bella Chiedi quello che vuoi Di giorno Di notte Chiedi quello che vuoi È facile dedicare No? Si vuole un secondo Chiedi quello che vuoi Di giorno Di notte Che ne sono Un gelato Un caffè Una birra Andiamo avanti Che è meglio Che ritorna In continuazioni È primavera Perché pensate sempre male Guarda che così Comunque adesso Ci dobbiamo preparare Io sono veramente Che bella